I do sorzati di Giacomo Floriani E, ascoltando la voce del suo cuore, il si mette di sotto alla cosina e, in un momento e senza far rumore, scrive su una bella cartolina Ti aspetto senza fare domande sera, li vissima la porta e la sguazzera Così, la sera Drio, vesli in Brunir, insorzat forse gran come in pizzacol e migol trasandante il suo vestire Ma sam ed es cantà come in scogliatol e sbrizia dentro la porta del palazzo Conten così da aver finito il suo viaggio Dopo di aver sempre sa salutai, in den cantonetà della sguazzera I tuoi fratei, contenti, poiché mai, di trovarseli ancora di buona sera A piam a piam e senza far bordel, i te infila la porta del tinel E subito, con un poca deprudenza, passando d'ambusat scondute Drio I se comoda dentro la credenza, cargata da ogni sorde ben de Dio E dei piatanze buone e propri fine, roba mai vista e in delle col pizine Se po' il pensare che razza despanzada e il sorzat de campagna l'abbia fatta E forse l'era l'unica magnada che il godeva da quando l'era nata Se appena fuori dal bus e in bruggatom, non gli avesse fermà la digestione Dopo di aver dormì con gli occhi averti per paura del gatt vedù la sera I vantinelli a corse e a sbalzi inserti Ma appena dentro vengono la cameriera I voli scampare allora in la cosina Ma vengono dal corridore una signorina La sera, a piam a piam e con pazienza E intan che i servi in la cosina i foga I arriva nara ancora in la credenza Ma imagna poc che sul po' bel Nacoga che forse che occorreva del formai L'hai ciapa quasi dentro un presonai Sta filagna de corse de spaventi La dureva chissà per quanti di Se il sorzat senza tanti complimenti Non gavese al fradel parlà così Mi il tuo gran cor l'ho sempre conosù Te ringrazio Ma chi non resto può Se chi ghe dei magnari d'ogni sort Ghe putra nei che in tutta la me plaga Mi la pazza che godono del mio orto Noghe, noghe milioni che la paga Perché se li sem scarsi de piatanza Ghe però chiete e sol in abbondanza Cosa vuot? Mi, piuttosto che far sta vita Mi contento di migo il salato De beve in gos d'acqua della fita Mi contento di incullere una patata E l'autun d'acqua della fita E tirar il col fino in primavera Ma godere il bel sol Sta luce santa Lì in del cor generoso della natura Fra storie che denote il grillo e il canta Fra il buon odor che spande la verdura Magari è in gran miseria E senza ca Ma almeno in pazze E in piena libertà Grazie Grazie